Fuggi al passaggio, superarete trappole. Questa BAM Tommelo qui No Eh baffanculo Un filzo di lancio è a merda Ok Quindi facciamo così Così E distruggere tutte le trappole Distruggiamole Questa cosa in prega si rigenera Non muore mai Oh cazzo Entriamo qua dentro Wow Che gianna Ok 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 Easy Ora Questo come lo passo Tutto con le lance Probabilmente si Allora No Un po' troppo vicino Guarda le lance C'è tanta roba Questi Questo cos'ha L'uscita d'assalto potenziato Perché non ce l'avevo già Allora Al posto delle uzi Attiva L'uscita d'assalto potenziato Mamma mia Che bomba Un po' troppo vicino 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 te lo faccio saltare direttamente sopra come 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 ma qua due ce ne stanno questi stronzi devo tirare allora questo ci parla la freccia quindi la freccia ok io volevo prendere quello va è logico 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 allora ma vaffanculo è logico cioè sto fucilozzo è una bomba allora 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 qui andiamo prima qua ho fatto tipo malissimo è logico è logico ok allora poi di qua abbassa questo madonna santa ci sto a rimanere secco un po' di vita sta pure laggiù fai fai Ok, ok No, due ne mancano Una Chissà l'altra Se l'ho scordato dietro non sarà esploso Chissà Ehm Quindi è così Ci lascia sempre una bomba Non si sa mai Allora qui Ok Ok Va Quindi ora si è aperto di qua Cioè per uno Non ho preso Sono rimasto un po' con Deluso perché quello ne manca uno 36 di 37 Sarà il solito messo in boscato Per non farlo trovare Ok Fuggi in meno di due minuti C'è tutto Il testo Il vostro sangue Tincera le acque di rosso Ammirate il mio potere Oh Cazzo T'o bagato Attento a pigliare tutti i teschi Cazzo Sai Sì non è che me l'ha messo uno all'infame qua dietro no la non ci sono qua nemmeno uno sta qui dietro quella crocca nemmeno a posto